Alla notizia del suicidio dell'imprenditore 24enne dell'Alta Padovana a causa delle difficoltà economiche, immediate sono le reazioni politiche. Questa tragica vicenda è una sconfitta amara per il paese. Non si può morire di sfratto, afferma il deputato leghista padovano Alberto Stefani, che conclude così: una notizia che addolora tutti, ma non vedo nessuno indossare magliette rosse di fronte a gesti disperati come questi. Un tema ripreso anche dall'assessore regionale Roberto Marcato. Per una persona che si trova in difficoltà in mezzo al mare abbiamo tutti la pietà, e ci mancherebbe. Per una persona che si trova in mezzo al mare di una propria crisi non c'è pietà. E per quale motivo? Un paese civile deve saper prendersi cura dell'uno o dell'altro. Solidarietà alla famiglia anche da parte di Liberi e Uguali, con il consigliere regionale Piero Ruzzante, che punta il dito sull'aumento dei giovani imprenditori che lasciano il Veneto. Le leggi vanno riviste. Credo che le istituzioni abbiano il dovere di leggere che cosa sta succedendo nel nostro territorio e cercare di tramutare la preoccupazione in anche provvedimenti di legge. Una legge senza umanità non è una legge. Ed ecco già uno spunto concreto nell'ambito in cui intervenire. Per esempio c'è un tema che a me è sempre stato molto a cuore, il fatto che quando uno fallisce come imprenditore, per esempio gli venga pignorata la casa o gli vengono pignorati i beni personali, e tu ti ritrovi, dopo aver lavorato magari 20 anni e aver costruito una casa in 20-30 anni, ti ritrovi, perché va male l'attività, ti ritrovi la tua casa pignorata e tu, tua moglie, i tuoi figli che stanno ancora studiando sbattuti in strada come dei criminali. E sul tema del suicidio per crisi occorre ricordare come si trovino in rete sportelli e consulenze gratuite per cercare una soluzione, evitando scelte estreme così drammatiche.